E poi, uno delle mani è che, tra i loro fatti si crede, e ti lasciassero in pace, e di riaverlo a te, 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 non è mai abbastanza. Scusami, sei lì di me, ma forse, non ti rai di conto, e per me, non esistevo. Scusami, sei lì di me, ma forse, non ti rai di conto, e di riaverlo a te, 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 e di riaverlo a te. di niente, neanche ama, dici che hai sbagliato e vuoi cambiare, così forte e sola. Allora quest'anno ho deciso di fare una cosa...